questa non si ferma non c'è più posto non c'è più posto a posto quello lì giudano la rima si mette nel prima fila su questo qua lo mettiamo la nella fiuma perché non c'è cavalletto non c'è fila ma quanto l'è volta? non si spegne neanche facciamo mettere anche tutti i piloti di dietro mi sembra il minimo con il casco pronti non si viene solo alle occasioni speciali oh oh ma ognuno la sua moto ognuno la sua moto ognuno la sua moto ognuno la sua moto ognuno sceglie quella che vuole lui chi prima arriva meglio alloggia eh e che cavolo chi gli manca la maglietta oh allora non ce l'ho la maglietta cazzo l'abbiamo lasciato il moto con i cani li ho portati la e lo lasciate la oh via qua ma te ce l'hai questo? io sono basso e anche io sono basso quelli bassi davanti come quelli bassi? guarda che ne mancano qua oh Paolino allora guarda che manca Fausto guarda che manca Fausto ma neanche l'italiano c'è tutta questa storia e te dove sei? dai vai da te muoviti ma che no? vieni qua vieni dentro aspetta che ne manca uno no anche il capopattuglia no no adesso vieni qua vieni dentro ti toggo la ferpa eh non fa niente se non la fai ma vieni qua ma che cacchio c'è? dai Max oh Sandro fanno loro la foto no no fanno loro ma che cavolo si ho cane che sia ho campionato del mondo qua chico è rimasto a bocca aperta ma chi sono qua? devi appoggiarlo qua eh sì vedi che il mio è già più basso quando ci organizzano organizziamolo c'è mica gente una una eh aspetta che oh tazza pensa che ne manca uno il capenelli ci manca oh allora sei per lui il tipo oh ma io non lo so di là di là che non lo so è arrivato alle otto e mezzo ha preso ha preso dili chi è l'intruso alle otto e mezzo è arrivato oh forse non unable via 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 come guerra allora manca la mascotte il cane metti il cane sulla moto dai oh adesso tanto che non c'è ancora è sporca ma carichiamo bello a te i ufficiani ah oh a te e certo da un pezzo anche tutte le stupidate che avete detto ci sono e a posto